ok google che vogli sei la mia scelta? ok google ma cos'è sta cacata? non l'ho capito no dicevo cos'è sta cacata? ok google cambia canale google sei un pezzo di merda ok google sei un pezzo di merda ho cercato su internet non è una cosa che si dice a chi ti sta aiutando ok google cambia canale ok google questo mi piace sono felice che tu sia felice Oh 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 i Grazie.